Tantin! L'ascensore è giù! Salta! L'ascensore è giù! L'ascensore è giù! L'ascensore è giù! Tutto ok? Tantin! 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 Sì, guarda! Non, per la tette! Semmi chupi, ma ciao! Piccaddo! Sono due set! Si, on è! Non, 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 non! Non, non, non! Non, non, non! Chiara! Non, non! Chiara! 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 Non, non! Concottato! Ah, per l'amor di Dio! Vieni qui! All'inferno! Chiara! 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 Prendete! Anna! Allora! Oh no! Udo, cap! You kill me, i giusti! Ufff! Ufff! Si Ah! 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 Siamo su vaca! Ah! Ah! Jennifer! Ah! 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 Sì, Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. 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 Sì. Sì, Sì. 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 Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. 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 Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. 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 Sì, Sì. Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. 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 Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. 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 Sì, Sì. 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 Sì.